Oh sì, questo è vero! Il mio mostro e i miei piani stanno andando benissimo. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Scusate, stavo scherzando, oggi giochiamo con Crazy Science, il laboratorio del dottor Zombie. Allora, questo è soltanto lo slime che era già dentro. Scoppiamo la bolla. Scoppia. Allora, signora mamma, che è la mia assistente, signora mamma, venite subito qui. Allora, ciao. Ciao! Allora, Ciao, eccomi. si è teletrasportata. Non l'hai visto? Allora, oggi noi dobbiamo fare lo slime. Infatti io ho già detto che è di vi ho già detto che oggi giochiamo con Crazy Science in laboratorio del dottor Zombie. Ma non gli ho detto ancora che noi oggi faremo lo slime. A parte questo qui, lo creiamo tutto noi. Ora vado. Anzi no, signorina Alessandra, vai a prendere tutti gli ingredienti. Subito! Arrivo!